Fino alla città, l'ermotorino, tanto poterlo. No, troppi cazzo, troppi cazzo. Aspettati, guardate la benzina. La benzina? Ce la mettevo. L'aspita dell'oglio volevo mettere? Eh sì, dai. Ho acceso il quadro? Ho acceso il quadro. Aspetta, collegare la bobbina. Aspetta, staccolo, se noi puciamo la bobbina. No, la bobbina è andata collegare. Ho acceso il quadro, è acceso solo la spita dell'oglio. Dov'è la segna? Va via, va via. Oh, finiva il ruotaggio. Chi ha legge? No, io la benzina. Sei pronto? Accendi il quadro. Accendi il quadro, vai. Vai. Oh, vai. va via. La benzina? È casser no. Ave! stood poi piedi är Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.